bruxismo è una patologia che affetta gli adulti. Per quanto riguarda invece il digrignare dei bambini, solitamente è associato ad un'instabilità dell'occlusione, soprattutto nel periodo in cui stanno cambiando i denti. L'occlusione non è stabile, l'ingaggio non è ancora corretto e di conseguenza il bambino, soprattutto di notte, tende a fare quello che poi fa anche l'adulto, cioè a digrignare i denti. Non è una condizione patologica nel momento in cui è limitato al periodo dello sviluppo e della crescita.